Revelio. Ecco fatto. Avrai voglia di un Vita Ford, eh?
felice di rivederti. Hai terminato? Rieccomi da lei, professoressa. Compiti tutti terminati. Ottimo! Hai grande disciplina. La saggezza è un boccino d'oro, come si suol dire, e ti stai dimostrando un cercatore provetto. Esercitiamoci con arresto momentum. È un incantesimo creato, tra l'altro, per impedire alla pluffa di schiantarsi a terra durante le partite di Quidditch. Movimenti precisi e deliberati. Molto bene. Ah, mi raccomando, prima di andartene, esercitati quanto più possibile con il nuovo incantesimo. Arresto momentum. Continua così. Eccoti di ritorno! È un piacere rivederti. Sarai entusiasta di quella scopa, te lo garantisco. Sai, mezza Hogsmeade è già passata al negozio per chiedermi del potenziamento per la scopa. Senza i dati che mi hai fornito, il lavoro avrebbe richiesto il doppio del tempo. Quindi, grazie di nuovo. Potrebbe sembrare ambizioso, ma ho già iniziato a lavorare a un altro potenziamento. Più difficile da perfezionare stavolta. Mi chiedevo, ti andrebbe di collaborare di nuovo? C'è un altro tracciato vicino ad Irondale in cui la signorina Race ha già stabilito il suo record. Se potessi collaudare lì questo potenziamento, mi sarebbe di grande aiuto per sviluppare il prossimo. Dimmi che ci penserai? Cos'altro può dirmi sul prossimo percorso? È a 2 passi da qui, a sud di Hogsmeade. Splendida vista sulle montagne. Il tracciato è progettato per mettere alla prova la resistenza. Alcuni dei tuoi compagni di classe hanno detto di essere diretti lì, ansiosi di vedere cosa ha in serbo Imelda per loro. Il che mi stupisce, considerando che molti hanno espresso riluttanza all'idea di gareggiare contro di lei. Spero che non ti scoraggi e che vorrai comunque fare un tentativo. Almeno pensaci. Vuole davvero superare se stesso, eh? Se posso, la aiuterò volentieri. Grazie. I recenti successi non sono che l'inizio. Posso fare molto di più per migliorare l'esperienza di volo.
torna a riferirmi appena puoi e saremo pronti per le gare. Si va alle corse allora. Altra avventura ti aspetta, eh? Ti pentirai di avermi incontrato. Eccoci qua. Il signor Wicks non mentiva sulla vista sulle montagne. Guarda chi c'è, il più veloce dei Tasso Rosso. Ciao, Imelda. Allora, un'altra prova? Certo che è un'altra prova. E farai bene a partecipare. Che c'è? Sei finalmente riuscita ad allontanare tutti gli altri? Oh, di sfidanti ne ho a bizzeffe. Il mio problema è che non sono molto bravi. Non basta desiderare di battere un record per riuscirci. E ho bisogno di avversari forti per tenermi in forma. Vuoi tentare di battere il mio record di volo o no? Pensi che io sia alla tua altezza? Che cos'era, Imelda? Un complimento? Pensala pure come vuoi, per me non fa differenza. I complimenti rammolliscono. Nessuno mi dice mai che ho fatto un buon lavoro. Mi dispiace forse? No. Che sono la migliore me lo dico da sola e mi basta. Quindi per favore prova a battere il mio record. E non restarci male quando fallirai. Sono pronto a volare. Finalmente una sfida decente.
stabile, direi. Fantastico. Ottimo. Andata. Ci sto facendo la mano. Bene, ho capito come si fa. E va bene, sei migliorato a quanto pare. E devo ammettere, è stata una gara fantastica. Chissà, forse dopo tutto c'è un fondo di verità nelle voci su di te. Mettiamola così. Qui, se hai qualcosa di diverso dagli altri, ti conviene cercare di non farti notare. Mi pare tu stia parlando per esperienza diretta. È così. E comunque non sei andato malissimo. Lo ammetto. Tuttavia, non avrai la stessa fortuna sul percorso della costa meridionale. Lo vedremo presto, no? Alla prossima. Mi sorprendi. Mi aspettavo che volessi riposare sugli allori. Ci vediamo alla prova della costa meridionale, se te la senti. Per affrontare di nuovo questo percorso, vai al podio con la classifica. Lì potrai iniziare la gara e verificare il tuo tempo. Un altro volo di gran successo. Devo farlo sapere al signor Wicks. Sul prossimo percorso non riuscirai a battermi. Com'è andato l'ultimo volo? Voglio sapere tutti i particolari. Signor Wicks, buone notizie. Grazie al suo potenziamento ho stabilito un nuovo record sul percorso di Irondale. Ottimo! Sapevo che questa modifica aveva grandi potenzialità. Come ti è parsa la scopa? È molto manovrabile, ma diventa un po' instabile alle velocità più alte e il manico oscilla un po' con le raffiche di vento. Ah, sì. Penso di sapere come risolvere il problema. Grazie, ti sono debitore. Se comporta un nuovo potenziamento, il piacere è tutto mio. Sembri tenerci quanto me a migliorare il volo su scopa. È una gioia collaborare con una persona come te. Se ho ragione, come spero, potrò darti presto delle buone notizie. Ti ringrazio ancora, davvero. Io e il signor Wicks siamo una bella squadra.
Revelio! Lo sistemo io, quello storpiamagie. Signore, va tutto bene? Gentile da parte tua chiedere, sono Oakley Barnes e no, non va tutto bene. Sto architettando una sorta di vendetta contro il mio ex socio in affari, un'infida canaglia di nome Alfred Lowley. Mi ha estromesso dalla nostra ditta di forniture di erbologia poco dopo averla avviata. Ero troppo irascibile, diceva, ma gliela farò vedere io. Deve essere stato molto frustrante per lei. Sì, infatti, molto frustrante. È che il mio lavoro mi appassiona. Quello sciocco arrogante. Anche lui ha delle passioni e intendo ricordarglielo privandolo del suo bene più prezioso. Una tentacula velenosa che ha coltivato lui stesso, fulcro della nostra iniziativa imprenditoriale. Io non posso avvicinarmi con Ruth Singer, che mi sorveglia come un auguri. Opera di Lowley senza dubbio, ma nessuno sospetterebbe mai di uno studente. Che ne diresti di commettere un furto di piante? Perché le serve proprio la tentacola velenosa del signor Lowley? Semplice. Se gliela porto via, io potrò avviare la mia attività, mentre lui dovrà ricominciare da capo. 2 bolcini con una fava, in pratica. Ha detto che il signor Lowley era suo socio in affari. Di cosa vi occupavate? La mia idea era addestrare delle tentacule velenose per farne delle piante da guardia che attaccassero a comando. Però una delle piante si è mangiata il knisel di Lowley e lui mi ha tagliato fuori dall'attività, quell'ottuso. Cos'altro c'è nella cantina di Lowley? Tutte le scorte di erbologia di Lowley. Una bella collezione la sua. Riempiti le tasche già che ci sei, così lo rallenteremo ancora un po' e io potrò avviare la mia attività senza alcuna concorrenza. Ruberò io quella tentacola velenosa per lei. Splendido, ero sicuro di poter contare sul tuo senso di giustizia. Puoi prendere tutte le scorte di erbologia che vuoi dalla sua cantina. A me interessa solo avere la sua tentacola velenosa. Ricorda, mi serve solo quella tentacola velenosa. Devo trovare la cantina del signor Lowley. Deve essere questa. Revelio! Deve essere questa la cantina. Ora devo trovare la tentacola velenosa. Il signor Lowley non deve vedermi. Cosa si agita in cantina? Alto là! Ladro di piante!
Il signor Loli non deve vedermi. Alo Mora. Cosa si agita? Alto là! Ladro di piante! Il signor Loli non deve vedermi. Alo Mora. Cosa si agita in cantina? Dov'è quella tentacula velenosa? Revelio. Crucio. Arresto definito. Lucky. Bombarda. Proteggo! Stupefigio! Confringo! Stupefigio! Levioso! Stupefigio! Lucky! Dipingo! Quanti ragni! È un miracolo che non si siano impossessati della casa intera. Lucky! Dipingo! Depulso! Lucky! Proteggo! Stupefitto! Confringo! Accio! Incendio! Revelio! Ora che ho la tentacula velenosa, posso tornare dal signor Barnes. Incendio!
Hai completato quella commissione per me? Salve, signor Barnes. Ho preso quella tentacola velenosa. Oh, vorrei proprio vedere la faccia di Loli quando si accorgerà che il suo tesoro è sparito. Allora vedremo chi è irascibile. Ben fatto, dalla a me adesso se non ti spiace. Certo. Ammetto che è un sollievo disfarmene. Ci farò una marea di galeoni e gli affari di Loli andranno a picco. Un regalino per la tua prossima visita da Zonco. Oh, vorrei vedere la faccia che farà Loli la prossima volta che scenderà in cantina. Per il coraggio di andare nella foresta. Mi scusi, ma stava dicendo qualcosa? Oh, ciao. Parlo da sola, sai. Sono Clementine Willarzi, piacere mio. Pensavo alle belle farfalle che vedo sempre sul limitare della foresta. Quando mi avvicino, scompaiono tra gli alberi. Quando era a Hogwarts, l'accesso alla foresta ci era severamente vietato. Ci raccontavano storie orribili su quel luogo e da allora ne provo un timore irrazionale. So che è una sciocchezza, ma sarei davvero curiosa di sapere dove vanno le farfalle nella foresta. Non è che potresti scoprirlo per me? Vuole che segua le farfalle? Sì, esatto, se non è un disturbo. Quali storie orribili le hanno raccontato sulla foresta proibita? Oh, guarda, di tutto. Da studenti misteriosamente decapitati a terribili covi pieni di ragni. Credimi, quando a 11 anni senti queste cose, ti impressionano. D'accordo. Se avrò tempo, vedrò dove mi guidano. Oh, che gentile! Gli studenti di oggi hanno più coraggio di quanto ne avessi io. Di solito mi trovi qui nei paraggi. Spero di rivederti presto. Ricorda, puoi sempre trovare le farfalle all'interno della foresta proibita. Buona fortuna! Eccole lì! Non se l'era inventato! A questo punto, tanto vale proseguire. Forse potrò dare una risposta alla signorina Willarzi.
Bene, bene. Guarda cosa abbiamo qui. Oh, ti prego, dimmi che hai scoperto dove vanno le farfalle. Salve, signorina. Allora, com'è andata? Le hai trovate? Mi hanno guidato nella foresta e svelato un tesoro. Oh, ma che meraviglia! I tuoi sforzi sono stati ricompensati. Ah, forse un giorno riuscirò a convincermi a entrare nella foresta. Per ora già mi rende felice sapere che al suo interno c'è qualcosa di gradevole da ammirare. Scusami, posso chiederti un favore? Ciao, posso esserti d'aiuto in qualche modo? Piacere, sono Sakarissa Tagwood e ho un'imperdibile proposta d'affari per te. Forse potrebbe sorprenderti sapere che una persona del mio rango possa occuparsi di affari. Però voglio solo aiutare i meno fortunati. Un gesto davvero generoso. E non è tutto. Vedi, sto lavorando alla creazione di una nuova crema di bellezza. Una crema che libererà la nostra gloriosa scuola dai disgustosi foruncoli che vessano i nostri poveri compagni di scuola pubescenti. Ma ho finito uno degli ingredienti principali, il pus di bubotubero. Però i bubotuberi crescono nella foresta proibita. Intendo assumere qualcuno che me ne porti un po'. Cosa sarebbero questi bubotuberi? Delle cose disgustose ricoperte di protuberanze. Bisogna strizzarle e raccoglierne il pus. Hanno un odore terribile e si spostano da soli. Se non fosse per l'amore che nutro nei confronti dei miei compagni di classe, non mi ci avvicinerei mai e poi mai. Come diamine fai a sapere che il pus di bubotubero purifica la pelle? Non ci si può affidare agli incantesimi per migliorare il proprio aspetto. Se lanciati in modo sbagliato, potrebbero spostare le sopracciglia invece di sfoltirle. E questo è solo un esempio. La mia cara vicina l'ha scoperto a proprie spese. Poverina, d'ora in poi avrà un'espressione perennemente stupita. Sono convinta che le pozioni di bellezza siano il futuro. Cerco sempre nuovi modi per rendere il mondo più grazioso.
Visto che il pus di bubotubero provoca i foruncoli, ho pensato che una versione alterata potesse rimuovere quegli abomini. E avevo ragione. Posso provare a cercartene un po' se ho tempo. Splendido! Lo farei io, ma non mi va. Mi serve solo qualche bubotubero. Però cresce spontaneo, quindi dovrei cercarlo nel bosco. I nostri sfortunati compagni contano su di te, non temporeggiare. Nella foresta proibita alla ricerca di bubotuberi. Spero ne valga la pena. Questo è il posto che mi aveva indicato Sacarissa. Dove saranno mai quei bubotuberi? Revelio! Oh, che puzza terribile. Per fortuna ce ne servono solo altri 4. Stupefito! Proteggo! Stupefito! Faccio! Incendio! Revelio! Revelio! La mia solita fortuna. Un troll. Incendio! Leviosa! Proteggo! Croce! Lacrima! Stupefigio! Confringo! Incendio! Lacrima! Dipingo! Bombarda! Proteggo! Stupefito! Incendio!
Incendio! Revelio! Così dovrebbe andare. Ora devo tornare da Saccharissa. Vai alla forte! Vai! Non ricordo dove ho piazzato quelle trappole. Era l'Over. Hogsmeade, sto arrivando. Saccharissa, ho trovato i bubotuberi che volevi. Splendido! Spero che non sia stato troppo difficile. Posso averli? Ma certo, felice di averli trovati per te. Grazie. Ecco il pagamento pattuito. Ora posso perfezionare la pozione per salvare i nostri poveri coetanei brufolosi. Non so chi dovrebbe essere più grato, se io o i nostri compagni di scuola foruncolosi. Un giorno il mondo magico inneggerà il mio nome e tu potrai dire: io la conoscevo.